Ahi quanto mi parea pien di disdegno, venne alla porta e con una verghetta la perse, che non vebbe alcun ritegno. O cacciati del ciel, gente dispetta, cominciò egli in su l'orribil soglia, ond'esta oltra cotanza in voi s'alletta. Ahi quanto mi pareva pieno di disdegno, venne, giunse alla porta, di dite, e con una verghetta bastoncino l'aprì, che non vi ebbe alcun ritegno, impedimento. O cacciati dal cielo, gente, esseri, disprezzata, cominciò lui, il tal, sopra alla soglia, confine, porta, orribile, dove si alletta trova accoglienza in voi, avversari, questa oltracotanza, mancanza di rispetto. Disdegno è una parola che abbiamo trovato proprio in riferimento agli avversari, allor chiusero un poco il gran disdegno, e sarà doppiamente citato in 1.13. L'animo mio per disdegnoso gusto, credendo col morir fuggir disdegno, ingiusto fece contra me giusto. Nella mano destra aveva quindi una verga, termine biblico che indica un bastone, però era piccolo, esattamente una verghetta. Per continuare a parlare di verghe e serpenti, in 1.20 scrivo: e prima, poi, ribatter li convenne a Tiresia, li duo serpenti avvolti con la verga, che riavesse le meschili penne. Il ramo che serve a entrare nell'inferno, negli inferi, nel mio caso basso inferno, è anche citazione virgiliana dallo sesto dell'Eneida. Se davvero desideri con tanta forza passare 2 volte le paludi dello Stige, vedere 2 volte il nero Tartaro, se davvero hai il coraggio di tentare un'impresa pazzesca, ascolta quello che prima dovrai fare. Sopra un albero ombroso, opaco, pieno di foglie, c'è un ramo tutto d'oro, d'oro le foglie, d'oro il flessibile gambo, consacrato a Giunone infernale. Lo copre e lo nasconde il bosco. Un'alta ombra lo chiude in una valle oscura. Non si può penetrare nei segreti, in 1.3 mi mise dentro alle segrete cose, del suolo, qui terra, prima d'avere strappato dall'albero quel ramo dalle chioma dorate. L'ha deciso la bella Proserpina, che vuole le si porti in regalo il ramo. Chi lo strappa ne vede spuntare un altro uguale, mettere fronde di un uguale metallo. Cerca in alto con gli occhi e quando riesce a trovarlo, strappalo con le mani secondo il rito. Il ramo seguirà la tua mano con facilità se i destini ti chiamano, altrimenti non riuscirai a vincerlo neanche col duro ferro. Nel gesto di aprire la porta non riuscirai nel gesto di aprire la porta non ebbe alcun ritegno, cioè agì velocemente senza moderare gli impulsi, oltre che nessun impedimento. Quando aprì senza alcuna resistenza appunto la porta, lì sopra, a quella soglia, a quel confine che divide l'inferno dal basso inferno, iniziò a rivolgersi agli avversari che erano nascosti all'interno di una barriera aperta con così tanta facilità, anzi che erano proprio andati via. Prima erano definiti da ciel piovuti, ora invece cacciati del ciel. Poi aggiunge gente dispetta, dove gente continua ad avere un ampio raggio d'azione, dato che si riferisce anche alle anime dei dannati e qui addirittura a dei demoni che precedentemente erano angeli. Riguardo a Dio, che caccia gente dal regno dei vivi, cito lo Genesi 2 da 22 a 24. Poi il Signore Dio disse: ecco, l'uomo è diventato come uno di noi, dei, quanto alla conoscenza del bene e del male, avendo mangiato dal secondo albero proibito, che ora egli non stenda la mano e non prenda anche dall'albero della vita, il primo albero proibito, ne mangi e viva per sempre. Il Signore Dio lo scacciò dal giardino di Eden, perché lavorasse il suolo, qui, terra, da cui era stato tratto. Gli uomini sono tratti dalla terra, non da Dio. Scacciò l'uomo e pose a oriente del giardino di Eden i cherubini e la fiamma della spada guizzante, per custodire la via all'albero della vita. Il ritegno, in riferimento alla cosa che impedisce, ostacola, lui invece fece il tutto senza avere alcun ritegno. Oltracotanza
è usato solo qui in riferimento ai nostri avversari e in 3:27 in riferimento agli adimari, l'oltracotata schiatta che si indraca dietro a chi fugge e a chi mostra il dente, over la borsa, come agnel si placa. L'episodio è pressoché identico. Gente che davanti a chi non ha forza fa il prepotente e invece davanti a chi ha la forza fugge. Allettare significa attirare con lusinga, chiamare, accogliere a sé. Parte così una serie di domande retoriche, che non avranno risposta, da parte del Dacel messo nei confronti dei Dacel piovuti. Perché recalcitrate a quella voglia a cui non puote il fin mai esser mosso e che più volte va cresciuta doglia, che giova nelle fata dar di cozzo? Cerbero vostro, se ben vi ricorda, ne porta ancor pelato il mento e il gozzo. Perché recalcitrate, resistete con ostinazione a quella voglia seguire il Cristo, a cui non può il fine, il raggiungimento del sommo bene, mai essere mosso, troncato, e che più volte vi ha aumentato il dolore? A cosa giova cozzare, andare contro, i fati, poteri incontrastabili? Il vostro cerbero, se ben ve lo ricorda, ne porta ancora pelato, senza peli, il mento e il gozzo, la gola. Recalcitrare significa proprio opporre una resistenza ostinata, mentre riferito agli animali da tiro significa specificatamente impuntarsi indietreggiando o sferrando calci. Insomma, ciò che gli dice è chiaro: come mai continuate a andare contro a chi non potete vincere? Eppure ne avete subite di sconfitte che ogni volta hanno peggiorato la vostra condizione. Ogni volta che i nostri avversari perdono, se possibile, si trovano in una condizione ancora peggiore della precedente. Continuare a scontrarsi contro quella voglia, seguire il Cristo, alla quale il fine, il raggiungimento del sommo bene, mai può essere separato. La strada di Gesù non può essere impedita da una qualsivoglia forza malvagia. Quella porta al raggiungimento del sommo bene. 1,19. Poi si quietarono quei lucenti incendi dello Spirito Santo ancor nel segno, che fe i Romani, e nello specifico anche San Paolo, che citerò tra poco, ma qui c'è il primo riferimento, al mondo reverendi. Esso ricominciò. A questo regno, quello dei vivi, contrapposto a quello dei morti, non salì mai chi non credette in Cristo, né pria né poi che el si chiavasse al legno. Niente si può opporre a chi segue con tutto se stesso la strada di Gesù, che è l'unica che porta la vita, il sommo bene, la felicità, la beatitudine. Un altro dei versi strani, che significa che chi vuole raggiungere il sommo bene, seguendo Gesù, lo raggiunge se veramente vuole farlo e sa come farlo. Il male con i nostri avversari non può ostacolarlo in alcun modo. Il riferimento è ancora una volta a Gesù. Non rispondere Dio ogni volta che non è chiaro il riferimento. Anche Gesù fu notoriamente tentato dai nostri avversari, che comunque non gli impedirono di raggiungere il sommo bene. Anche l'uso del verbo recalcitrare conferma tale interpretazione. Atti degli Apostoli 26 da 12 a 18. In tali circostanze, mentre stavo andando a Damasco con autorizzazione e pieni poteri da parte dei sommi sacerdoti, verso mezzogiorno vidi sulla strada, in 1:1 nel mezzo del cammino di nostra vita, o re, una luce dal cielo, più splendente del sole, che avvolse me e i miei compagni di viaggio. Tutti cademmo a terra e io udii dal cielo una voce che mi diceva in ebraico: Saulo, Saulo, il nome che aveva San Paolo prima della conversione. Perché mi perseguiti? Duro è per te ricalcitrare contro il pungolo. E io, Saulo, Paolo, dissi: chi sei, o Signore? E il Signore rispose: io sono Gesù, che tu perseguiti. Su, alzati e rimettiti in piedi. Sempre 1:1, mi ritrovai e cammin. Ti sono apparso infatti per costituirti ministero e testimone di quelle cose che hai visto e di quelle per cui ti apparirò ancora. Per questo ti libererò dal popolo e dai pagani,
ai quali ti mando ad aprir loro gli occhi, perché passino dalle tenebre alla luce e dal potere di Satana a Dio e ottengano la remissione dei peccati e l'eredità in mezzo a coloro che sono stati santificati per la fede in me. Spiegata la prima terzina, passo alla seconda. A cosa giova cozzare contro i fati? I fati, qui al plurale e al femminile, le fata, sempre per stare sempre più vicino alle tre donne benedette che a Dio. Sono quelle necessità supreme e ineluttabili, quei poteri incontrastabili contro i quali, o le quali, appunto non ha senso continuare a scontrarsi. Poi aggiunge un dettaglio su Cerbero, che a causa della sconfitta subita da Eracle nella 12ª delle sue fatiche, un altro personaggio che fece il cammino per raggiungere il sommo bene e quindi nessun avversario avrebbe potuto fermarlo, collegata appunto all'assalto di Teseo, citato poco fa, i personaggi e le storie di questo canto sono estremamente collegati, porta ancora il mento e il gozzo pelati, senza peli, a causa dello sfregamento con le possenti braccia dell'eroe che lo trascinarono via, dato che Eracle avrebbe dovuto compiere tale impresa a mani nude senza l'uso delle armi. Mento e gozzo per continuare a trattare il cane a tre teste Cerbero non come un cane, ma come un demone infernale, simile più agli altri demoni che agli altri cani. L'ultima delle 12 fatiche di Eracle era quella di portare a mani nude, vivo, Cerbero a Micene. Eracle ci riuscì e a quanto ci dice il Tal ne porta ancora i segni di tale sconfitta. Ciò, come già ti ho letto, è scritto anche nell'Eneida, ma nelle fonti non c'è traccia di queste cicatrici esterne. Concluso il monologo del Tal, è innegabile come il modo di fare e di parlare sia ben poco angelico. Niente ha a che fare con 1-2 quando a parlare Beatrice e cominciommi a dir soave e piana con angelica voce in sua favella. Poi si rivolse per la strada lorda e non fe motto a noi, ma fe sembiante d'omo cui altra cura stringa e morda, che è quella di colui che gli è davante, e noi movemmo i piedi in ver la terra, sicuri appresso le parole sante. Poi si rigirò di nuovo per verso la strada lorda, sporca, e non fece motto, cenno a noi, ma sembrava un uomo che è stretto e morso da un'altra cura, pensiero, rispetto a quella che ha davanti. E noi, io e Virgilio, movemmo i piedi verso la terra, il basso, città di Dite, adesso aperta, sicuri dietro alle parole sante. Detto ciò, senza che nessuno risponda, si volse di nuovo, rivolse, verso la strada sporca e puzzolente dal quale era provenuto. Lo Stige. E a noi neanche fece un segno. Sembrava un uomo che ha un pensiero nella sua mente e non fa neanche caso a cosa ci sia davanti a lui. Io e Virgilio lo vediamo arrivare, ci inchiniamo, senza parlare. Lui fa quello che deve fare e dice ciò che deve dire. Poi va via e a noi, ancora inchinati, neanche ci nota. Nonostante Erine e più di 1000 avversari barricati, la sua unica angoscia era il puzzo e il suo unico pensiero era tornare da dove era venuto. Riguardo alla mancanza di paura, non son paurose, che ha questo Tal nell'addentrarsi nel regno dei morti, mi basti citare le parole di Beatrice in 1-2, quando anche lei era scesa giù, ma solo fino al primo cerchio, e disse «I son fatta da Dio, sua mercè tale, che la vostra miseria non mi tange, né fiamma desto incendio non mi assale». Da quel canto la sequenza è ripresa. Dal cielo arriva un qualcuno senza paura. Dice ciò che deve dire, torna da dove è venuto, e cioè dell'ampio loco ove tornato ardi, tutto ciò senza alcun ostacolo. Il Tal che ci ha davanti, ma neanche ci considera, è paragonato a un uomo, dato che uomo non è, che nonostante abbia qualcuno davanti, neanche lo considera, dato che ha in mente un altro pensiero, forte desiderio, dato che c'è scritto stringa e morda. Nella prima terzina si conclude quindi l'intervento e il comportamento divino e si ritorna di colpo nell'umanità, dove anche questo messo fe sembiante d'uomo.
Niente di strano, dato che poco fa i nostri avversari sono stati chiamati gente dispetta. Per poi dire che io e Virgilio torniamo a muovere i piedi, però concludendo la seconda terzina con parole sante, racchiudendo tutto, anche il nostro camminare, dentro a un intervento divino. Dato che la porta, anzi la terra, era aperta, noi andammo verso di lei, cioè non verso il cielo, ma verso la terra, quindi verso il passo. E terra sta anche in questo caso per indicare la profondità, l'interno, letteralmente la città di Dite, allegoricamente dentro noi stessi. Ci entrammo sicuri, appresso dietro alle parole sante, espressione che contrasta con il parole maladette dette dagli avversari nel canto precedente. L'altra cura che avesse quel messo è la stessa che ebbe Beatrice quando scese nel regno dei morti in 1-2, e cioè vegno del loco ver tornar di Sio. Finisce così l'intervento di questo tal, da ciel messo, senza mai chiamarlo angelo, né citarle il suo nome proprio, ma il richiamo è ad Apocalisse 20 da 1-7. Vidi poi un angelo che scendeva dal cielo con le chiavi dell'abisso e una gran catena in mano. Afferrò il dragone, il serpente antico, cioè il diavolo, Satana, e lo incatenò per 1000 anni, lo gettò nell'abisso, ve lo rinchiuse e ne sigillò la porta sopra di lui, perché non seducesse più le nazioni, fino al compimento dei 1000 anni. Dopo questi doveva essere sciolto per un po' di tempo. Poi vidi alcuni troni, e a quelli che vi si sedettero fu dato il potere di giudicare. Vidi anche le anime dei decapitati a causa della testimonianza di Gesù e della parola di Dio, e quanti non avevano adorato la bestia e la sua statua e non ne avevano ricevuto il marchio sulla fronte e sulla mano. Essi ripresero vita e regnarono con Cristo per 1000 anni. Gli altri morti invece non ritornarono in vita fino al compimento dei 1000 anni. Questa è la prima risurrezione. Beati e santi coloro che prendono parte alla prima risurrezione. Su di loro non ha potere la seconda morte, ma saranno sacerdoti di Dio e del Cristo e regneranno con Lui per 1000 anni. Parole sante, dato chi le pronunciava, per conto di chi e contro chi erano rivolte. Finito l'intervento del tal, adesso ti dico chi è. O meglio, ti faccio il nome del soggetto che più di chiunque altro ricorda questo tal e non è un angelo, tantomeno non Michele, ma un figlio di Dio, del dio pagano Giove, e il suo nome è Mercurio. Sempre basandomi su ciò che ho scritto e ciò che ho letto, ben m'accorsi che egli era da ciel messo, quindi è uno che è messo, mandato dal cielo, se non proprio messo in quanto messaggero, Mercurio. Mercurio è figlio di Dio, del dio Giove, nome che compare 9 volte nella mia commedia e che in 3-4 è scritto proprio prima di Mercurio, sì che Giove, Mercurio e Marte a nominar trascorse. Mercurio è decisamente famoso per la sua verghetta, chiamata Caduceo, dove tra l'altro compaiono 2 serpenti pluricitati in questo canto, nel quale gli avversari sono Irine e Medusa, e quindi non ci sarebbe motivo di escludere Mercurio come aiutante, dato chi sono gli avversari. Il fatto che fa ciò che la divinità gli ha detto di fare per poi tornare indietro senza neanche parlare con il protagonista, in questo caso me, è la stessa sequenza descritta nel quinto dell'Odissea di Omero, opera che non ho letto integralmente in quanto sprovvista di traduzione latina, lì nei confronti di Ulisse e contro Calipso. Obbedì il prode messaggero. Al piede s'avvinse i talar belli, aurei, immortali, che sul mare il portavano, e sui campi della terra infiniti, al par col vento. Poi l'aurea verga nelle man recossi, onde i mortali dolcemente assonna quanti gli piace, e lì dissonna ancora, e con quella tra man l'aure fendea. Come presi ebbe di Pieira i gioghi, si calò d'alto e si gittò sul mare. Indi l'acque radea velocemente, simile all'aro che pe vasti golfi s'aggira in traccia dei minuti pesci, e spesso nel gran sale i vanni bagna. Non altrimenti
sen venia radendo molte onde. Dal secondo delle Metamorfosi di Ovidio. Abbagliato da tanta bellezza, Mercurio, sospeso nell'aria, prese fuoco come il piombo scagliato da una fionda delle Baleari, che vola e nel suo volo si fa incandescente, trovando sotto le nuvole quel fuoco che prima non aveva. E cambia rotta, lascia il cielo per calare sulla terra, senza nemmeno travestirsi. Tanta fiducia ripone in sé. Giustificata certo, ma qualche aiuto non guasta. Si liscia i capelli, sistema il mantello in modo che cada come si deve e mostri per intero il bordo col suo fregio d'oro. Bada che la verga con cui infonde e scaccia il sonno gli luccichi in mano e che i sandali risplendano sui piedi terzi. Per l'aere porto i messaggi del Padre e mio Padre è Giove in persona. Il nipote di Atlante lascia le terre che hanno nome da Pallade e con un battito d'ali s'addentra nel cielo. Lo chiama qui suo padre, senza rivelargli che lo spinge amore. E, fedele esecutore dei miei ordini gli dice: figlio mio, lascia ogni indugio, scendi giù con la velocità che ti distingue e in quella terra, qui dite chiamata terra. Nel quarto dell'Eneida c'è scritto, similmente all'Odissea, quello, Mercurio, si preparava a obbedire all'ordine del grande padre, Giove, e prima allaccia ai piedi gli aurei calzari che lo portano in alto con l'ali sia sulle acque sia sulla terra con slancio al rapido vento. Poi prende la verga, con questa evoca dall'orco le pallide anime, altre ne manda nel triste Tartaro, dà e toglie il sonno, e dissuggela gli occhi ai morti. Fidando in essa sospinge i venti e attraversa le torbide nubi. Qui dapprima il Cilenio, librandosi ad ali tese, si fermò. Di qui si gettò a precipizio con tutto il corpo sulle onde, simile a un uccello che intorno alle rive, intorno ai pescosi scogli, vola basso a fior d'acqua. In modo non diverso il dio nato sul Cilene volava tra il cielo e la terra verso la riva sabbiosa della Libia e solcava i venti, venendo dal lavo materno. Appena coi piedi alati sfiorò le capanne, scorge Enea. Dal primo della Tebaide ubbidì pronto il messagger celeste, Mercurio, ai comandi del padre, Giove, e già calzati i talari e adombrati i rai del volto con l'alato cappello, in mano ei prese il caduceo fatal di serpi cinto. Egli, con questo, a suo piacer, discaccia dagli occhi il sonno e a suo piacer l'infonde. Con questo aprir può le tartare porte e vita dare e spirito all'ombre esangui. Riguardo appunto al camminare sopra l'acqua senza bagnarsi le piante dei piedi, da tali citazioni sappiamo che Mercurio era solito camminare sorvolando l'acqua e le sue piante dei piedi erano coperte dai suoi noti sandali. Altre conferme che richiamo sia a Mercurio, lo secondo della Tebaide inizia così: il veloce di Maia alato figlio, Mercurio, tornava intanto dalle gelid'ombre, eseguito di Giove il gran decreto. Fagli ritardo al piè, ritardo al volo le dense nubi e le torbidare fosco. Né lo portano i zeffiri volanti, ma di quel muto ciel l'aurea maligna. Gli attraversan le strade i fiumi ardenti, e stige rea, che 9 campi cigne. Detto ciò, il Tal è il Mercurio pagano? Punto, fine? No. Nella mia opera ormai ti dovresti essere abituato ad incontrare il mio Cerbero, che non ha serpenti sul collo e ha pelato mento e gozzo, il mio Minos, dotato di una coda con la quale si attorciglia, il mio Pluto, e questo è il mio Mercurio. Dentro li intrammo senza alcuna guerra, e io, c'avea di riguardar di sio, la condizion che tal fortezza serra, com'io fui dentro, l'occhio intorno invio, e veggio ad ogni man grande campagna, piena di duol e di tormento dio.
Entrammo, io e Virgilio, lì dentro dite, senza nessuna guerra. E io, che avevo desiderio di guardare di nuovo la condizione che chiude tale fortezza, come io fui dentro, invio l'occhio, lo sguardo, intorno, e vedo da ogni lato una grande campagna, piena di dolore e di terribile tormento. È bastato solo un vivo con una verghetta per aprire la porta che il morto, Virgilio, e ciò che rappresenta, e ciò che disse ai nostri avversari, non erano bastati per aprire. Ciò ha un forte significato allegorico. Dopo l'intervento di questo tal, noi entrammo lì dentro con estrema facilità. La porta era aperta e nessuno opponeva resistenza. Riguardo al ferro che compone tale fortezza, nella quale solo adesso siamo riusciti a entrare, è un riferimento al settimo della Tebaide. Sono di ferro armati gli angoli delle mura e son d'acciaio le porte e le colonne che sostengono del tetto di metallo il grave incarco. La gran lampa Febea che vi riflette, offesa resta e spaventata fugge la luce e lo splendor pallido e tristo che n'esce, in ciel fa impallidir le stelle. Stanza degna del luogo, in sulle soglie, scherza l'impeto insano e il reo delitto, e l'ire rubiconde, e il timore pallido e sangue, e con occulte spade vi sono le insidie e la discordia pazza che tiene armata l'una e l'altra mano. Il desiderio che avevo di guardare e capire cosa ci fosse difeso all'interno di quelle mura era forte, e quindi la prima cosa che faccio una volta dentro è quella di guardarmi intorno. Riguardar in quanto appena appunto già nel canto precedente avevo cercato di guardare dentro e avevo già le sue meschite là entro certe nella valle Cerno. Specifico qui che guardo ad ogni man, quindi destra e sinistra, come specificherò alla fine che alla man destra si fu volto. Una volta dentro, quindi invio l'occhio da ogni lato e vedo una grande campagna. C'è scritto campagna, dal latino campus, appunto, campo, pianura, superficie piana. Questa grande campagna è, vedo al presente, grande, e questa grandezza è riempita di dolore e di tormento terribile. Piccolo appunto. Dentro non è che troviamo i nostri avversari nascosti, sono proprio scappati lontano, come le rane quando vedono la biscia. Quindi anche tutto il discorso fatto dal tal, che tra l'altro aveva anche fretta di tornare da dove era venuto, risulta per alcuni punti di vista inutile, per altri invece fondamentale, dato che niente di ciò che scrivo è superfluo. Sì come ad Arli, ove rodano stagna, sì come a Pola, presso del Carnaro, chi Italia chiude e i suoi termini bagna, fanno i sepulcri tutto il loco varo, così facevano quivi d'ogni parte, salvo che il modo v'era più amaro. Così come ad Arles, in Provenza, dove il fiume Rodano ristagna, alla sua foce forma un territorio paludoso, così come a Pola, presso il golfo del Carnaro, che l'acqua chiude l'Italia e bagna i suoi termini, confini, in questo modo fanno i sepolcri tutto intorno al varo compiuto, salvo, tranne, che il modo qui era più amaro. Tale visione del mondo di là, letteralmente, mi ricordò i luoghi pieni di tombe che caratterizzano Arli e Pola nel mondo di qua. Arli è caratterizzata dalla conclusione del viaggio che compie il fiume Rodano, chiudendo l'Italia a ponente, mentre Pola, presso il Carnaro, dal fatto che bagna e chiude i confini d'Italia a levante. Un'Italia linguistica, 1.33, ai Pisa, vituperio delle genti, del bel paese là dove il sì suona, poi che i vicini a te punir son lenti. L'Italia non è una mia invenzione, per citarne due non a caso, che proprio di Italia scrivevano, farei proprio i nomi di Virgilio e Lucano, che tanto sono influenti in questo canto. La protagonista della prima terzina è l'acqua, contrapposta al fuoco che ci sarà in questa necropoli, che tra gli avelli fiamme eran sparte, che in entrambi i confini chiude l'Italia, a ovest con lo stagno dove finisce il Rodano, a est con il golfo del Carnaro. Non può che essere l'acqua a chiudere l'Italia con due famose necropoli che si trovano lì, come sarà il fuoco a invadere questa necropoli, letteralmente infernale, e la necropoli che si trova lì.
Varo dal verbo varare, portare a compimento. I sepolcri sparsi ovunque completano, fanno i sepulcri tutto il loco varo, questa grande campagna piena di duolo e di tormentorio. Entrato vedo quindi una campagna piena di sepolcri all'interno del regno dei morti, e tali sepolcri erano più amari rispetto ai due termini di paragone terrestri che me lo ricordavano, dato che l'acqua è sostituita dal fuoco e che su parliamo di luoghi di morte all'interno della terra dove abitano anche i vivi. Qui parliamo di luoghi di morte all'interno della terra, dite, che fa parte del regno dei morti. Amaro ha un significato molto forte, ti ricordo 1:1, tant'è amara che poco più è morte. Che tra gli avelli fiamme erano sparte, per le quali eran sì del tutto accesi, che ferro più non chiede verunalte. Tutti li lor coperchi eran sospesi, e fuor n'uscivan sì duri lamenti, che ben parean di miseri ed offesi. Dato che fra intorno gli avelli, sepolcri, erano sparse delle fiamme, attraverso le quali erano così tutti accesi, arroventati, così tanto che anche il ferro non chiede una tale arte, lavoro, per essere trattato. Tutti loro dei sepolcri coperchi erano sospesi, e da lì dentro uscivano dei lamenti così duri, forti, che bene sembravano, provenire da miseri e da offesi. Le fiamme sono intorno gli avelli, non dentro, e conoscendo l'ampiezza dei viali delle due necropoli terrene citate, non fa di certo stupire che ci sia spazio sia per le fiamme che per noi. Similmente più in basso nell'inferno cammineremo senza bruciarci vicino al fiume infuocato della Flegetonta. Il fuoco scaldava così tanto il materiale che neanche il ferro avrebbe avuto bisogno di un calore maggiore per essere trattato. Per trattare il ferro è necessario scaldarlo tantissimo, per renderlo malleabile. Ecco, quel fuoco sarebbe stato sufficiente già di per sé a scaldare il fuoco per poterlo lavorare. Arte per lavoro dell'uomo, mentre natura per lavoro di Dio. Questi sepolcri, tra l'altro, non erano chiusi, ma i loro coperchi erano non aperti, ma bensì sospesi, che è diverso. Nel prossimo canto scriverò: già son levati tutti i coperchi e nessun guardia face. Nella pratica tali coperchi sono sospesi, dato che continuano ad arrivare tanti di eretici che entrano in tali sepolcri, ognuno in base alla sua eresia. E quelli, Virgilio, a me, tutti saranno serrati. I collegamenti tra gli eretici e gli epicurei, nel caso specifico, con Virgilio continuano a accumularsi, tanto che il Virgilio che molto si avvicinò all'epicureismo e che sempre in questo canto parla del suo cammino e di poco era di me la carne nuda, che ella, Eriton, mi fece entrare dentro a quel muro, proprio questo che appena superato contiene gli epicurei, in 1:2 descrive se stesso così: io era tra coloro che son sospesi. La sospensione è per definizione una condizione momentanea, per quanto possa essere lungo tale momento, quindi non definitiva. E come gli abitanti del limbo sono sospesi fino al giudizio universale, anche questi, si dirà nel prossimo canto, aspettano il giudizio universale. Tutti saranno serrati quando di Iosafat qui torneranno coi corpi che là su han lasciati. Per qualcuno del limbo la situazione migliorerà dopo tale evento. Per tutti questi invece peggiorerà, e già ora stanno male, tanto che da tali sepolcri sento uscire duri lamenti che mi sembrano provenire da miseri e offesi. C'è un altro accostamento più sottile tra gli abitanti del limbo, Virgilio incluso quindi, e gli eretici. Quando nell'11° canto Virgilio mi spiegherà la struttura del regno dei morti, mi parlerà di cosa c'è sotto a noi, e a mia domanda risponderà anche riguardo Stige, peccatori carnali, peccatori di gola e avari e con calpa contraria, tutto ciò in una terzina. Ma dimmi, quei della palude spingue, che mena il vento e che batte la pioggia e che si incontran con sì aspre lingue. Concludo il ragionamento. Se hai notato, spiegando la struttura e la motivazione che c'è dietro questa, Virgilio non cita né gli eretici e né gli abitanti del limbo. E io, maestro, quali sono quelle genti che, seppellite dentro da quell'arche,
si fan sentir coi sospiri dolenti. E quelli a me, quei son gli eresiarche, con loro seguaci, d'ogni setta e molto più che non credi, son le tombe carche. E io, maestro, colui che insegna, chi sono quelle genti, dannati, genti usato anche prima, che, seppellite dentro a quelle arche, grandi sepolcri, si fanno sentire con i sospiri dolenti di dolore? E quelli, Virgilio, a me. Qui ci sono gli eresiarche, i fondatori di una setta eretica con i loro seguaci, e molto di più di ciò che credi, vedi. Sono piene le tombe. Prima dell'analisi ti faccio notare come i parallelismi tra questi e chi soggiorna nel limbo sono forti, tanto che anche qui parlo di sentire sospiri dolenti, e in 1.4 sento quivi, secondo che per ascoltare non avea pianto ma che di sospiri. Andato il tal, posso di nuovo parlare, e la prima ovvia domanda da fare a colui che insegna, il maestro, è chi siano questi messi dentro le tombe. Tombe carche è proprio esso in rima con li eresiarche e con quell'arche. Tutto, anche il dettaglio, è estremamente collegato. Da quelle tombe che eternamente bruciano sento dei sospiri dolenti. Quindi ci deve essere qualcuno là dentro, qualche miseri ed offesi. Virgilio mi risponde morti dentro al regno dei morti e che bruciano dentro una tomba che è riscaldata dalle fiamme che ha intorno. Ci sono gli eretici di tutte le sette e ce ne sono davvero tanti, più di quanti io possa credere, ce ne sono proprio tanti di eretici. Una grande anticipazione sull'eresia già ce l'avevo, infatti ti ricordo che poco fa ho scritto riguardar, dato che la prima volta che guardai vidi le meschite, moschee, il luogo di culto degli eretici. Ripeto però che Maometto, il fondatore dell'Islam, non risiede qui con i suoi seguaci, ma molto più in giù, tra i seminatori di discordia, in 1.28, e lì di certo non andremo verso destra, deviando quindi dal solito nostro percorso verso in basso a sinistra. Ma Virgilio userà queste parole: vedi come storpiato è Maometto. A ben vedere, un'altra anticipazione del fatto che incontreremo gli eretici è data dalla presenza di tutto questo fuoco, che richiama i roghi nei quali molti di loro finirono bruciati. Tommaso distingue l'infedeltà di coloro che resistono alla fede, l'infedeltà dei pagani, da quella di coloro che l'hanno ricevuta, l'infedeltà degli eretici, i quali, pur professando la fede in Cristo, ne corrompono dei dogmi. Dalla Summa Teologiae di Tommaso è poi derivata la definizione di eresia, quale dottrina che si oppone immediatamente, direttamente e contraddittoriamente alla verità rivelata da Dio e proposta autenticamente come tale dalla Chiesa di Roma. L'eresia è un genere di mancanza di fede da parte di coloro che professano la fede cristiana, ma infrangono i suoi dogmi. Ce ne sono proprio tante di eresie e di eretici, e i coperchi sono ancora sollevati perché continuano a entrarcene tanti. E sono eretici più di quanto io credo, cioè, oltre che tanti, anche qualcuno che è morto con corpo e non sapevo fosse eretico. Riguardo alla parola setta, devo citare 2.22. Riguardo Stazio e la vera fede che lo salvò, nonostante la nascose fingendosi pagano. Vennermi poi parendo tanto santi, che quando Domizian li perseguette, sanza mio lagrimar non fur lor pianti, e mentre che di là per me si stette, io li sovvenni, e i lor dritti costumi fer dispregiare a me tutte altre sette. E pria ch'io conducessi i greci a fiumi di Tebe, Tebaide, pluricitata in questo canto, poetando, e bio battesmo, ma per paura chiuso cristian fumi, lungamente mostrando paganesmo. E quella tepidezza, il quarto cerchio, cerchiarmi fe più che il quarto centesimo. Tu dunque che levato hai il coperchio, che m'ascondeva quanto bene io dico, mentre che del salir avem soverchio, dimmi dove Terrenzio nostro antico, e poi cita altri nomi, che scoprirà essere sospesi appunto nel limbo. Simile qui con simile è sepolto, e i monimenti son più e men caldi,
e poi che la man destra si fu volto, passammo i martiri e gli alti spaldi. Simile è sepolto qui con il suo simile, della stessa setta, e i monumenti, sepolcri, sono più e meno caldi. E poi che si volse alla parte destra, passammo, io e lui, tra i martiri, punizioni nel nome di Dio, e gli alti ballatoi, le mura. Le tombe incandescenti accolgono, si fa per dire, gli eretici della stessa setta, simile qui con simile, insieme al fondatore di tale setta. Come nel mondo si radunavano, lo saranno anche in eterno, però non a simile sofferenza, anzi la sofferenza è maggiore in base alla gravità dell'eresia, la tomba è più incandescente. Più l'eresia si allontana dalla verità e più scotta, provoca sofferenze, uccide. Monimenti, dal latino monimentum, usato in un passo chiaramente riferito a questo nel Convivio 4.22, da 14 al termine che cito integralmente, dati i tanti richiami. E che noi domandiamo questa beatitudine per somma e non altra, cioè quella della vita attiva, n'ammaestra lo Vangelio di Marco, sebbene quello volemo guardare. Dice Marco che Maria Maddalena e Maria Jacobi e Maria Salomè andarono per trovare lo Salvatore al monimento e quello non trovaro, ma trovaro un giovane vestito di bianco che disse loro: voi domandate lo Salvatore e io vi dico che non è qui, e però non abbiate temenza, ma ite e dite agli discepoli suoi e a Piero che egli li precederà in Galilea, e quivi lo vedrete, sì come vi disse. Per queste tre donne si possono intendere le tre sette della vita attiva, cioè gli epicurei, gli stoici e gli paripatetici, che vanno al monimento, cioè al mondo presente che è recettaculo di cose corruttibili, e domandano lo Salvatore, cioè la beatitudine, e non lo trovano, ma uno giovane trovano in bianchi vestimenti, lo quale, secondo la testimonianza di Matteo e anche degli altri, era angelo di Dio. E però Matteo disse: l'angelo di Dio discese di cielo e, vegnendo, volse la pietra e sedea sopra essa. E il suo aspetto era come folgore e le sue vestimenta erano come neve. Questo angelo è questa nostra nobilitade, che da Dio viene, come detto è, che nella nostra ragione parla e che dice a ciascuno di queste sette, cioè a qualunque va cercando beatitudine sue nella vita attiva, che non è qui, ma vada e dicalo agli discepoli e a Piero, cioè a coloro che il vanno cercando e a coloro che sono sviati, sì come Piero, che l'aveva negato, che in Galilea li precederà. Cioè che la beatitudine precederà noi in Galilea, cioè nella speculazione. Galilea è tanto a dire quanto bianchezza. Bianchezza è uno colore pieno di luce, corporale, più che nullo altro, e così la contemplazione è più piena di luce spirituale che altra cosa che qua giù sia. E dice egli precederà e non dice egli sarà con voi, a dare a intendere che nella nostra contemplazione Dio sempre precede, né mai lui giugnere potemo qui, lo quale è nostra beatitudine somma, e dice: qui vi lo vedrete, sì come disse, cioè qui vi avrete della sua dolcezza, cioè della felicitade, sì come a noi è promesso qui, cioè sì come stabilito è che voi avere possiate. E così appare che nostra beatitudine, questa felicitade di cui si parla, prima trovare potemo quasi imperfetta nella vita attiva, cioè nelle operazioni delle mortali virtuti, e poi perfetta quasi nelle operazioni delle intellettuali, intelletti sani, le quali due operazioni sono vie espedite e dirittissime a menare alla somma beatitudine, diritta via, la quale qui non si pote avere, come appare pur per quello che detto è. Poi che Virgilio al singolare si volse a destra, prima volta, dato che sempre ci volgiamo a sinistra e verso il basso per scendere, tutti e due, passammo al plurale tra le tombe. L'altro unico breve cammino verso destra all'interno del regno dei morti lo avremo in 1.17, qui eretici, lì violenti contro Dio, usurai nello specifico.
però scendemmo alla destra mammella e 10 passe femmo in sullo stremo per ben cessar l'arena e la fiammella. A livello letterale potrei dire che giriamo a destra per compensare la grande girata che abbiamo fatto per arrivare alla porta, ma dal punto di vista allegorico il trovare queste genti a destra gli dà più onore, li avvicina, seppur poco, più all'alto che al basso. In purgatorio rigireremo a destra per salire. Questi provarono a cercare e seguire Dio, ma era il Dio sbagliato. Era la, perdonatemi l'ossimoro, verità sbagliata. Destra e sinistra raffigurano il bene e il male. Cito solo 2 passi della Bibbia. Romani 8:34: chi li condannerà? Cristo Gesù è colui che è morto e, ancor più, è risuscitato, è alla destra di Dio e anche intercede per noi. E Vangelo di Matteo 25:31 e seguenti: quando il Figlio dell'uomo verrà nella sua gloria con tutti i suoi angeli, si siederà sul trono della sua gloria e saranno riunite davanti a lui tutte le genti, ed egli separerà gli uni dagli altri, come il pastore separa le pecore dai capri, e porrà le pecore alla sua destra e i capri alla sinistra. Allora il re dirà a quelli che stanno alla sua destra: venite, benedetti del Padre mio, ricevete in eredità il regno preparato per voi fin dalla fondazione del mondo. Allora i giusti gli risponderanno. Poi dirà a quelli alla sua sinistra: via, lontano da me, maledetti, nel fuoco eterno, preparato per il diavolo e per i suoi angeli. Per andare a parlare con Farinata, nel prossimo canto, adesso giriamo a destra, eccezionalmente verso l'alto, e ci tengo così tanto a sottolineare che dopo l'incontro con Farinata, che quindi è nel prossimo canto, scriverò appresso mosse a man sinistra il piede, lasciammo il muro e gimmo in verlo mezzo, quindi prima dell'incontro con Farinata giriamo a destra, dopo l'incontro con Farinata giriamo a sinistra. Eresia etimologicamente significa scelta, ed è così che vengono premiati, seppur nei limiti del giusto, coloro che hanno compiuto una scelta, nonostante sia risultata sbagliata e li abbia condotti a una morte letterale allegorica, mentre sono puniti nel peggior modo di tutti, addirittura non mettendoli in eterno neanche negli inferi, se noi dannati al loro paragone si vanterebbero coloro che mai non furono vivi, 1:3, perché mai usarono la ragione e mai scelsero. La parola martiri indica la punizione, ma in questo contesto non può non far pensare ai martiri, coloro che soffrirono e morirono per seguire e non negare la loro fede nel loro Dio. Martiri compare qui e il significato è le sofferenze in nome di Dio, ben si accosta anche ai seguenti utilizzi di tale termine. 1:12 E l'un gridò da lungi: a qual martiro, sofferenze in nome di Dio, venite voi che scendete la costa? E 1:14 o Capaneo, in ciò che non s'ammorza la tua superbia, sei tu punito nullo martirio, sofferenze in nome di Dio, fuor che la tua rabbia sarebbe al tuo furor dolor compito. Spaldi è un riferimento al ballatoio delle mura, dal latino bellatorium, termine con cui si designava la galleria di combattimento strapiombante dal ciglio delle torri, il cosiddetto cammino di ronda, qui indica le mura nel suo complesso.